Buonasera. Buonasera. Amiche e amici di Officina Mediterranea, buonasera. Siamo nel format di Alma Culturas, il format dedicato alla letteratura sia come poesia che come prosa, la puntata numero 44, e abbiamo, almeno io, ho l'onore di conversare con una scrittrice straordinaria che è anche nostra amica, ci segue tanto affettuosamente, Margherita Bonfrate. Buonasera Margherita. Ringrazio, sono io onorata di essere ospitata nella trasmissione Officina Mediterranea e approfitto di salutare tutti gli amici in ascolto. Benissimo. Allora, Margherita, tu sei autrice di tanti romanzi, anche romanzi gialli, ma stasera... Soprattutto, ecco, tra l'altro io adoro il genere giallo, quindi mi cimenterò quanto prima a leggere. Stasera però ci dedicheremo ad un romanzo, Johnny Siciliano, che quando ci siamo sentite telefonicamente tu mi hai indicato come un romanzo che ti ha dato tante soddisfazioni. Dunque, ci vuoi raccontare, come è andato il romanzo e quali sono state le soddisfazioni di cui mi hai parlato già a telefono? Beh, il romanzo è andato bene fin dall'inizio. Ho fatto una rappresentazione a Palazzo Pantaleo di Taranto, un pubblico mai visto, perché di solito, dobbiamo dire la verità, di solito quando ci sono queste presentazioni di libri, la gente è poca, si interessa poco, ma in quella occasione c'è stato un boom di persone tutte lì ad ascoltarmi ed applaudire e leggere anche il romanzo. Quindi se la regia può mandare in onda, non so, delle immagini riguardando il romanzo Johnny Siciliano, dico pure come è nato questo romanzo. Allora, io direi, già che ci siamo, di mandare un attimo prima la sigla, così dopo vi Sì, lascio l'intervista e ok, va mandiamo bene, tutto. Ok? va bene. Ho Buonasera a tutti. dimenticato. Ok. Siamo immersi. Subito. Amiche e amici, bentrovati. Io darei nuovamente la parola a Margherita Bonfrate che ci stava raccontando degli esiti positivi riguardanti il romanzo Johnny Siciliano. Prego Sì. Margherita. E niente, io voglio subito sottolineare che l'idea di come è nato questo romanzo è nato durante un viaggio che personalmente a New York sono stata ospite di mia cugina, una parente di mio padre, a Brooklyn precisamente. E beh, fin dall'inizio questa America non è che poi neanche a me è piaciuta tanto, devo essere sincera, perché New York si è presentata
affollata, confusa, una moltitudine di razze. Non ho visto quell'ordine che poi ho rivisto a Washington. Ecco, ho fatto il confronto, però diciamo che ha il suo fascio. Quel ponte di Brooklyn l'ho fatto un paio di volte a piedi da Manhattan a Brooklyn e viceversa, proprio perché è un ponte storico, è un ponte bellissimo che offre tante riflessioni. Quello che più mi ha colpito è diciamo che lo ripropongo nel romanzo, Il giorno siciliano, è la Statua della Libertà. Insomma, questa statua che appare, riappare nel romanzo. Poi alla fine cosa gli dice a Erminia? Rimarrai qui per sempre con me. E la statua è la protagonista insieme a Ermi, perché è una statua che accoglie tutti i figli che arrivano da ogni parte del mondo. Ed Ermi, diciamo, una ragazza che poi è partita da Taranto nella sua fanciullezza. Ecco, se la regia può mandare in onda, può inviare delle immagini di Taranto città, il via Garibaldi. Non so se questi sono dei premi che ha ricevuto Johnny Siciliano. Questo, per esempio, un attimo sul peppino impastato, sì. Questo ha avuto un secondo premio di peppino impastato. Questo è un premio molto importante. E mi sono chiesta tante volte perché, con tanti iscritti che sono arrivati da tutto il mondo, perché insomma, Peppino noi lo sappiamo cos'è, era un giornalista, un conduttore radiofonico che ha fatto la guerra alla mafia ed è stato zittito. Ma come è stato zittito? Tramite una violenza. Allora, anche Johnny Siciliano, se vogliamo, Ermi è vittima della violenza. Per questo il romanzo è stato premiato, perché era in tema col concorso, di quello che voleva dire. E io ringrazio fin da adesso l'organizzatore Salvatore Lanno, che poi avremo ospite qui in Officina Mediterranea a fine aprile, per riproporre e approfondire nuovamente Peppino Impastato, che lo ospiteremo qui noi a Taranto, al Salone della Provincia. Ed è me un grande onore che questo concorso viene qui da noi a Taranto. Quindi io volevo l'immagine di Taranto in via Garibaldi. Se Donato, questi sono tutti i premi che... questa qui. Allora, nel primo capitolo, che il romanzo poi inizia nel 1940, con un bombardamento delle aerei siluranti verso Taranto, la notte dell'11-12 novembre, che poi siamo stati sfortunati, diciamocela tutta, va, perché noi, sfortunati perché? Perché gli avversari, i nemici, ci hanno preceduti nell'azione bellica. Noi dovevamo partire con la nostra corazzata di 6 navi da militare, dovevamo partire per il Mediterraneo, raggiungere l'isola Creta, che lì stavano gli inglesi che non volevano assolutamente che noi italiani prendessimo in qualche modo il controllo delle acque, ok? Quindi qui ci giocano poi l'azione delle spie, quindi questa azione è stata anticipata e sono stati loro a venirci da sopra nella notte di Taranto, una brutta notte, una lunga notte, perché Taranto è stata presa da tutte le parti, perché anche un aereo circolante, una nave militare che è partita da Alessandria d'Egitto da parte degli Stati Uniti americani, anche quelli sono partiti, quindi da nord a sud, nella notte buia di Taranto hanno ferito a morte, diciamo, il Cavour, Vittorio Veneto, il Duilio, insomma, bruttissima. Poi il romanzo... Dimmi Gabriella. Il romanzo... Posso? Sì, certo. Il romanzo continua, dopo 3 anni, diciamo, di tranquillità, c'è un altro bombardamento e quindi si invita la cittadinanza a evacuare dalla città. Ora Donato, ripassami subito l'immagine di via Garibaldi, perché da lì il primo capitolo di Johnny Siciliano parte che la ragazza nel viaggio verso Francavilla per raggiungere pareti che devono ospitarli per l'evacuazione bellica, ecco, la seconda palazzina a sinistra, alla vostra sinistra, a secondo piano, abitava Ermi. Da premettere che questo romanzo, la prima parte, è strettamente autobiografico. La prima parte. Quindi quando Ermi saliva sulla terrazza per ammirare
le navi, oppure le paranze che ritornavano in porto, e poi la figura del nonno che lei lo cerca per vedere dove sta, che cosa fa, è lì, sopra quella terrazza, passa ore e ore e ore a guardare, a osservare il mare. Quindi la fantasia di questa ragazza volava, ricamava, e quindi non c'era spazio per altro. Scendeva a casa all'imbrunire, quando il sole era già calato. Quindi questa è una via molto importante. Adesso è cambiato tutto. Se voi notate, le barche sono proprio vicine alle abitazioni. Quindi Erma non faceva altro, che poi era una schiaccio, nel senso era una ragazzina molto vivace, coraggiosa, aveva gli amici maschietti. Allora scendeva da casa, attraversava la strada, e allora con l'imbarcazione lei si tuffava a mare da sola al nuotato, senza che nessuno abbia detto come si faceva a nuotare. Quindi questa Una via è molto studiosa, per me, molto studiosa. Sì, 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 sì. E quindi narra I giorni siciliani, il primo capitolo narra di questa ragazza che poi a Francavilla Fontana, dopo finalmente arriva l'armistizio nel 1943, l'8 settembre, da parte di Badoglio, comunica alla nazione che Eisenhower ha accettato l'armistizio e essere alleati con l'Italia. Allora a questo punto cosa succede? Che i nemici diventano amici, gli amici diventano nemici, e c'è una rappresaglia. E c'è una rappresaglia terribile, terribile proprio. E poi in questo lasso di tempo, fino al 45, si affaccia per la prima volta, diciamo così, alla vita, e conosce, e conobbe lui, Johnny. Allora voi mi chiederete, se tutto questo si svolge in Puglia, no? Ma perché il libro si chiama Johnny Siciliano? Perché se voi vedete la copertina di Johnny Siciliano, si intravede la Sicilia dietro alla Statua della Libertà. Sì. Ma perché, signori miei, amici ascoltatori, qui Johnny Siciliano è vero che è nata a New York, ma ha sangue siciliano nelle vene, e quindi è un italiano incivile, poi lo vedremo in seguito. Quindi però si presenta bene, viene accolto bene dalla famiglia della ragazza, e si sa come nascono queste cose. La paglia vicino al fuoco non può stare, e quindi nasce un amore tra lei, John, e poi tra la cugina Iole, una figura molto, molto dignitosa nel romanzo. È molto importante anche. È molto importante, esatto. Io l'ho dipinta, l'ho descritta con dovizia proprio, perché volevo che doveva essere così. E si fidanza con Anthony, un collega di John. Solo che Anthony poi a un certo punto sparisce e la ragazza resta incinta. Ecco, il problema della famiglia, in questo caso il problema della famiglia si è riunita tutta. Hanno trovato una soluzione per mascherare bene il fatto che Iole era incinta. Quindi che cosa? Sono ritornati a Taranto. E lì a Francavilla non hanno mai saputo niente, che la ragazza aspettava un bambino. E questo è lodevole, perché sono venuti tutti incontro, tutti. Nel frattempo la nostra certo, nel frattempo la nostra Erminia cosa ha combinato? Erminia poi avete visto, cioè tu l'hai letto il libro, la mitologia greca, e insomma, il fatto è questo, che io personalmente amo molto la mitologia, e quindi non perdo tempo, non esito a raccontare alcuni particolari, così, tanto per ricamare e per essere romantica, perché è vero che ci sono diciamo episodi di violenza, però io amo la poesia, quindi tutti i miei romanzi, anche nei gialli, troverai qualcosa di bello. Ma infatti si legge serenamente, c'è la violenza, la descrizione della guerra, però poi viene ampiamente ricompensata da tanta umanità, anche da tanti pensieri gentili della stessa Ermi, nella sua dedizione al marito, ai figli. È veramente lodevole. Però non voglio trattenere. Dimmi, che cosa poi accade? Intanto la cugina poi partorirà questo bambino, e quindi sceglierà di arruolarsi nel corpo delle Croci Rossine, che all'epoca si non usava. rinuncia alla sua realizzazione.
non Sì, rinuncia, no. affida il proprio bambino ai genitori e particolarmente alla sorella Rosina, che anche questa Che figura, se vogliamo, anche questa figura è particolare, perché ma Rosina ha messo in guardia Erminia, nella sua ignoranza ha messo in guardia Erminia dicendo: tu vuoi andare in America, ma che cosa speri di trovare in che America? Che qui fare? non c'è, che qui non È c'è. vero. E Lei ci quando vede parla lungo. poi, e quando poi parla poi a John che ritorna dopo 5 anni per prendersi Erminia, ha diciamo non uno scontro, ma dialogano con Rosina e John gli chiede, dice, ma che vuoi venire tu in America? E lei cosa risponde? Io in America, ma sei pazzo? No? E che faccio? Eh, Qui è molto profonda la ragazza, perché dice io in America. E no, ma io non posso proprio pensare di allontanarmi da qui. Poi dai morti. Allora John dice, dai ma che c'entrano i morti? Ma che c'entrano? Ma no, dice, ma i morti c'entrano, perché i morti aspettano che noi torniamo. E io che faccio? Li tradisco. Quella che è ha la fatto Erminia, continuità, quella che ha senso di fatto pace. Erminia, ha tradito il nonno andando via. E quando lei ritorna per la prima volta in Italia con un Dopo figlio, tanti anni col dopo bimbo, tanti anni con un figlio, si sente forte tra le certo. pareti di casa, ritrova tutto e incomincia a dire ma io ho tradito mio nonno andando via. E questi sono pensieri profondi che non vengono accolti da parte della mamma di Erminia, che non accetta che la figlia lasci il marito, dice oramai, e il detto è questo, Gabriele, si ragiona ancora così oggi. Scusate se ve lo dico, però dice questo è il marito, ti sei preso, come sia sia, o vuoto o pieno, te lo devi tenere. E questo Come è il si dice, punto. finché morte non vi separi. Finché Infatti molto non io, mi sembra. ci siamo anche poi confrontate prima, ho notato proprio che a volte la famiglia nega l'accoglimento, diventa sorda ad una richiesta d'aiuto. E io a volte ho raccolto testimonianze di donne che non hanno potuto lasciare una situazione infelice proprio perché non avevano aiuto, nel caso non lavoravano, non avevano di che poi vivere, perché bisogna anche poi considerare questo aspetto, non sono state supportate dai familiari. A volte si dice che la famiglia dà tanto, toglie anche altrettanto. Toglie A anche, volte sì, esatto. Sì, sì, infatti è così. È una famiglia tradizionale che conserva le tradizioni e quindi va avanti così. Però il legame che c'è tra madre e figlia non si spegne. Non si spegne neanche con questo allontanamento, perché lei poi si nega alla figlia, al telefono, agli iscritti, lascia fare tutta alla primogenita Lina. E, diciamo che è un amore viscerale, sì, tranquilla, però Erminia poi comprende, dopo le, diciamo, le batoste che ha avuto, le violenze fisiche che ha avuto in Italia da parte del marito, una volta che ritorna in America e che rivede di nuovo la Statua di Libertà e comincia a vederla diversamente. Dice, a me mi tocca questa. Questa è la patria dove devo vivere, perché la mia non c'è più. si Allora rassegna, è da lì che parte la rinascita di Erminia, certo, anche come perché donna, come accetta persona, quello perché sì, quando ha visto che la madre le ha negato l'apertura della casa, lei ritorna cambiata, delusa a morte, però trova lo spazio sia un pochino perché arriva un altro secondo figlio, cioè, voleva cercare sempre di migliorare la situazione. Non dobbiamo condannare questa ragazza, a modo più no, assoluto, ce l'ha messa tutta. Ce l'ha sì, messa anche tutta. La nel sua dedizione al dai, marito ce l'ha messa tutta, ma purtroppo è un marito pure lui sordo alle sue richieste, perché quando una donna anche chiede sempre di essere lasciata libera e tu fai certo, sordo, non ci sono campane che tengono, continuano sempre a si suonare può dalla parte dell'uomo. E quindi Erminia è rinata lì dopo la nascita di Valentina, è a un'età adulta, circa ma non 38-40 troppo anni. poi, è ancora una bella Adesso donna, oramai ancora dice, lo supplica al marito, gli chiede di lavorare, tutti gli altri, però quello la mette sempre in guardia, la minaccia sempre in continuazione, che poi la queste minacce alla fine spaventa, la la spaventa, ma spaventa. poi
Ma poi dove vedremo va che un finale brutto, un finale. Però voglio dirvi una cosa, che in tutti i miei romanzi c'è questa caratteristica, che il finale è sorprendente. E quindi non voglio dire altro, non voglio aggiungere altro, però ho questa mia, ma sono io che decido come deve finire. Non è che... E quindi anche qua in Giorni Siciliano qualcuno mi ha detto: "Ma bellissimo, l'ho letto in 2 pagine, in 2 giorni, questo e quest'altro", però dice il finale, però... Ma come volete che finisca? Che questa è l'attualità che stiamo vivendo ogni giorno. Come volete che finisca? Potevo dire una... E che faccio? Cado nella finzione? Che poi è un testo teatrale che adesso Donato, prima che finisca la trasmissione, dovrà proiettare per poterli commentare tutti un pochino gli altri romanzi che meritano, come Giorni Siciliano, di essere, diciamo, conosciuti da tutti. Quindi cosa vorresti sapere ancora, Gabriella? Tante cose, però mi rendo conto anche che abbiamo dei tempi. Allora, un aspetto che mi ha colpito e che ti ho anche chiesto in separata sede, io reputo che questo romanzo possa tranquillamente essere oggetto di conversazione anche, ad esempio, di un altro format di officina che è cultura e società, perché si affronta intanto il ruolo della famiglia in primis, poi anche il ruolo della donna, una donna che non vuole rinunciare alla propria realizzazione, a sentirsi oltre che madre e moglie, ma anche una donna, che abbia una creatività, quindi anche, consapevole di poter lavorare, di poter essere apprezzata, perché poi ad un certo momento della storia Ermi troverà lavoro e si sentirà molto gratificata quando vedrà i risultati positivi. Io adesso non vado oltre, vado molto sul generale, quando riuscirà a vedere i risultati positivi del suo lavoro. Cioè, vogliamo ancora ripetere che qualora una donna voglia lavorare, voglia realizzarsi, insomma è anche cosa buona e giusta. Non è che si tolga poi tanto alla famiglia, ci si può organizzare in modo tale da Certo, essere una giustamente. mamma più soddisfatta, più Ma, serena. ma se John si fosse comportato diversamente, come si comportava all'inizio con lei, non l'avrebbe persa Erminia, perché No, Erminia era innamorata del marito. L'ha, follemente, follemente. l'ha perduto quando lui ha cominciato a fare il paranoico, ad avere anche, dobbiamo dirlo, avere degli incubi, perché lui è figlio della guerra. E Ecco, questo va detto. tutto quello che ha vissuto, lui ce l'ha all'interno, c'ha i suoi morti all'interno, che invocano, magari chiedono pure aiuto. E allora Erminia, quando si rende conto che c'è dell'altro nel marito, che è un psicopatico, allora incomincia a scendere dalla sua posizione Ma di anche a moglie, temere. di moglie, e incomincia a dire: la vita sta scorrendo, sono arrivata a un'età adulta e io non ho combinato nulla, ho lasciato l'Italia, ho lasciato la mia casa, ho lasciato tutto. Per cosa? Io ho studiato. Ecco, quando incontriamo una ragazza che ha studiato, bisogna stare attenti, perché è una donna che ragiona con la propria testa e non Sì. con gli uomini che si mettono qui a fianco a dirigere l'orchestra. No, non si fa così. Quindi lei riesce, riesce a uscire di casa e quindi a trovare un lavoro. La sua attrazione fisica e psichica nei riguardi di Miguel è dovuta principalmente alla decadenza della figura Certo, del marito davanti ai suoi occhi. Non è che dobbiamo condannare Erminia perché dice: quella è una ragazza leggera, lasciate i mari come si pensa. No, perché fino a quando lo fa l'uomo questo comportamento è tutto normale, ma ed è quando poi lo colpa fa la della donna donna che non l'ha viene messa saputo al rogo, mostrare. viene additata e tutto il resto. No, non è così, cari signori. C'è sempre una svolta psicologica in tutte le azioni che noi svolgiamo, e quindi il domani dipende sì da noi, ma tutto quello che ci viene fatto poi esce fuori. Quindi è un romanzo pieno di sentimenti
forti. Le donne in questo romanzo sono determinate. È un'epopea al femminile, come ho detto su Facebook, è un'epopea al femminile, perché è una favola che non finisce mai. Le donne sono, in questo romanzo, sono determinate perché rivelano tutta la Vogliono loro forza spazio. al luogo, alle radici del luogo natio. E quindi anche Erminia, quando alla morte della madre ritorna in Italia, anche allora è combattuta a dire: io non voglio più tornare in America, nonostante che ci fosse poi Miguel. Però lei, l'amore della sua terra, della sua casa, È forte, è forte. è tentata a rimanere in Italia, solo che poi ci sono i figli. Questi figli, signori miei, condizionano la vita di una coppia. E allora cosa fa? Mica li può lasciare a un marito che è pazzo, e quindi Si è ritorna. responsabili. Quando si è Ritorna, genitori, però, poverina, dice: io faccio l'ultima mossa, l'ultima azione, ci tento. Perché poi Michele gli dice: ma guarda che noi possiamo pure sposarci, che qua non è che stiamo in Puglia, non è che stiamo in Italia, che qua le relazioni, lasciati, stai con me, e aveva tutto il diritto di farlo, no? veramente. Vabbè, dice: no, non lo fare tu, perché aveva paura di Erminio. Dice: no, non lo fare, lo faccio io. E quindi poi si decide di dirlo, e ancora una volta si trova un muro davanti, e Sì. questo muro lei non ha più rivisto Miguel. Non si sa che fine ha fatto, io non lo dico, No, lascio immaginare quello che volete. E quindi la storia poi finisce male. E come finisce questa storia? Finisce Erminia ai piedi della Statua della Libertà, che sorniona la signora, la statua, sorniona, la guarda, perché io l'ho vista quella statua, la guarda e dice: tu resterai con me per sempre. Finisce così. Quindi questo si sa. Margherita, ci pensi ad una seconda, un prosieguo della storia, oppure per te finisce così? Sì, qualcuno me l'ha proposto, però sinceramente non so se la devo far continuare con Valentina, perché è la femminuccia della famiglia, la figlia di Erminia, o con Matteo, ma senti, onestamente, Gabriella, ritornare e riproporre nuovamente una storia simile a quella della nonna, non lo so, non sono tanto tentata, perché i tempi non cambiano, non cambiano. Allora, fino a quando c'è una svolta, ma anche le ragazze più affermate, noi vediamo che sono attrici, sto parlando pure di attrici famose, sto parlando di donne molto molto in gamba, lodevoli, coraggiose, però sono circondate da uomini di controllo, e questo noi non lo sappiamo, ma è così. Ma anche le donne in carriera politicamente, i magistrati, e tutti quelli che sono al potere, al vertice, non credete, quelli sono lì, messe là, e vengono comandati da chi sta più sopra. E tutto perché? Perché è la piramide che è gestita in questo modo. La gerarchia dell'alto sono sempre quelli che comandano il sesso maschile, e poi ci sono anche le donne. E quindi poi la donna deve anche dimostrare anche il ruolo da scrittrice, per esempio, no? O da pittrice, deve sempre dimostrare la sua bravura, essere, ma anche a livello professionale, tipo autista. Io ho fatto autista nelle forze militari, io sono l'ex militare, e io devo dimostrare di essere più brava di loro, dei colleghi maschi, per potermi accettare. E questo è un ruolo che uno deve pensarci. Ce l'ho fatta, perché ho un carattere fermo, determinante, pure io. Altrimenti come facevo a scrivere questi personaggi? Sono figli miei. Anzi, poi ti dirò di più. Ti dirò che il testo teatrale è la finzione, che è drammatico, per questo poi trova difficoltà a essere messo in scena, perché noi italiani siamo abituati a ridere, andare a teatro e a divertirci. Quindi qualcosa di serio, di drammatico, che si avvicina al teatro di Pirandello, di Edoardo e tutto il resto, non è tanto ben accettato. Devi trovare il produttore che finanzia, il regista, insomma è così. Però volevo dirti che la finzione anche in questo, quando i personaggi si rendono conto, quando le carte sono scoperte, perché questo è un testo teatrale
ambientato negli anni 70, entra in scena con un rapporto a trois e che entra in crisi per diciamo, per un bisogno di coerenza da parte della protagonista femminile. Con lei. Ok. Poi quando le carte sono scoperte, i personaggi cosa fanno? Capiscono, comprendono che il nascondersi non è altro che il gioco della vita. Questo premio è stato premiato al secondo, tanti premi ha preso, Firenze, Casentino, tutti sul podio. Ma i premi miei tutti sul podio stanno pure, la maggior parte sono tutti sul podio. E quindi questo testo è stato premiato a Milano dal teatro Franco Parenti nella rivista Il Sipario. C'erano tutti presenti quella sera, c'era anche il comico siciliano che io ho pure su Facebook, ci siamo fatti le foto, tutto il re, è un clima teatrale molto, molto, molto bello, molto bello. E quindi stiamo parlando di finzione, tante volte anche nei ruoli di lavoro si deve fingere di stare bene e poi non si sta bene. Ah sì, un po' ovunque capita, non è solo il lavoro, a volte anche nella stessa famiglia, che tu, le famiglie sono comandate, adesso si avvicina la Pasqua, per cui ci sono queste tavole immense di commensali e io sono fortunata, per me è un piacere, però per qualcuno un pochino meno. Esatto. Vabbè. Sì. Allora, Margherita, io ti ringrazio per averci dedicato il tempo. Sono stata molto contenta. Scusa Gabriella, questa voglio dirle per gli ascoltatori che questo è un libro, è una raccolta di prosa e diversi. Recentemente è stato premiato al 4° posto nel premio Giglio Blu di Firenze, che il 6 aprile ci sarà la premiazione. Nei racconti ci sono tutti i racconti premiati ai primi posti, ce n'è uno della strega segreta al primo posto nel premio Città di Mesagne. E questa strega segreta, indovinate un po' chi è ispirata alla figura di Alda Merini, perché ho conosciuto la poetessa quando ero bambina, piccolina, e lei stava a Taranto perché viveva a quell'epoca con il dottor Di Pierri. E quindi io la descrivo perché l'ho conservata nel cuore e mi invento una storia bellissima tra una bambina e questa signora particolare che vede gli altri, sente dei suoni, sente delle parole, ma è bellissimo. Poi per meritarsi il primo premio, figurati. Poi c'è la riflessione, ci sono tanti bei racconti, premi della critica da parte della città di Cefalù, e poi ci sono infine dei versi, delle poesie che anche questi hanno dedicata alla donna e tutto il resto, ma nei racconti voglio dirti che io ho l'abitudine che qualche volta mi gira la testa, dico a chi devo scrivere e mi invento diciamo Oriana Fallaci, una scrittrice inglese, Jane Austen, insomma pure a Pierpaolo Pasolini, e così mi invento un'amicizia che non è mai esistita, ma io sono vicina. Questo è il testo teatrale, la finzione. È così. Mi pare, poi mandano Le donne del prof. Il Casale di Berto è l'ultimo giallo e ha vinto come terzo posto sul podio la città di Taranto, che ho postato su Facebook. Un concorso solo ha partecipato e è già salito sul podio. E parla della storia di Berto, nato bello e intelligente, e anche della sua famiglia, una famiglia costretta a vivere una serie di vicissitudini che scorrono negli anni della seconda guerra mondiale. Questo è un romanzo di pagine importanti pure, che parlano del Novecento, inizia all'inizio del Novecento, quindi comprende la prima e la seconda guerra mondiale. No, è bellissimo. E qui c'è un finale sorprendente. Segreti allora questo lo voglio leggere. Va bene, ma manca Le donne del prof. Ma devi leggere pure questo, cara mia. Questa è la copertina. Brava, la copertina è del nostro pittore di Taranto, un artista, Franco Clarì, che mi ha onorato. Bella. E poi la tenda rossa significa molto, perché da quella finestra lui osserva una ragazza che l'ha scoperta dall'età adolescenziale fino a quando è arrivata a essere una donna e si fa avanti. Si parla di un professore un po' particolare, caratteristico. Questo è un giallo
centrato su 3 protagonisti, ognuno con le proprie problematiche di vita quotidiana, ed è scorrevole, appassionato, intrigante. Intrigante perché? Perché conduce il lettore a conoscere le varie sfumature dell'amore, dalla prima all'ultima pagina. Anche questo finisce male come romanzo, sorprendente, una cosa terribile. Quindi consiglio a tutti di prendete questo libro, leggete che vi fa bene la lettura. Sì. Allora io chiederei alla regia, ci sono altri testi che noi dobbiamo ancora commentare, perché ho perso... No, questi sono i premi di Gianni Siciliano. Questo è di Lord Byron, Porto Venere. Sì, questo è di Porto Venere. E poi mi pare che ci sia, questo è di Peppino Impastato, secondo me, questo è poi di Firenze, La Ginestra di Firenze, e poi tante altre che ce l'ho qui in casa, però questo è un altro, insomma, non mi posso lamentare, insomma. Aspettano solo di essere letti. Ecco, io dico sempre ai posteri larga sentenza, ecco. Oramai noi... Intanto questo Gianni Siciliano l'ho molto gradito, poi molto scorrevole, si legge davvero con piacere. Con piacere, sì. E poi Senti, scopri anche... Una curiosità, adesso mi dicevi che hai dei nipotini, pensi di scrivere fiabe, favole? Sì, qualche volta ci penso, però forse riuscirei anche a farlo. Ma non ho scritto nulla, però quando ci sono con loro io gli racconto tante storie inventate e quindi loro con la bocca aperta mi guardano. Sì. Immagino. Mi guardano, sono molto presi. Perché hai questa capacità fabulatoria di raccontare, perché hai rapito anche me. E io che avevo delle perplessità prima di entrare in trasmissione, dicendo io sono abituata a scrivere ma non a parlare, quindi invece poi... Vedi, a volte ci percepiamo diversamente di quanto poi siamo in realtà. Questo è anche un aspetto molto interessante, direi. Allora, se non ci sono altri testi che mi appaiono, perché già ho dimenticato di mandare la sigla. Poi stavo salutando prima del dovuto, se non c'è altro, io vorrei nuovamente ringraziare Margherita, mi complimento ancora e ti ringrazio anche perché sei sempre molto molto generosa nei tuoi commenti nei miei confronti, quindi veramente grazie. Grazie mille. Grazie a te, al regista Donato Rinaldi e a tutti gli ascoltatori. Aumentate sempre. Ecco, ad maiora, grazie, anche io ringrazio Donato per la pazienza e soprattutto le amiche e gli amici che ci seguono ogni volta. Arrivederci e alla prossima. Grazie, buonasera a tutti e grazie. Buona serata. Ciao.